una vittoria di caparbietà e consapevolezza, quella contro il Genoa, perché ricordiamoci, questo serve a me per poi non dimenticarmi le cose in un minuto, che nel primo tempo si è passati all'altro modulo, si è cominciati con il 4-3-3, ma si era messa male con il gol di tacco, perché per forza è così, però non ci siamo disuniti. Nel secondo tempo entra più qualità, si ritorna all'altro modulo, ma io non ne faccio una questione di modulo, ne faccio una questione di giocate, di momentum, perché guardate il momentum del Napoli, e non ci dimentichiamo, oltre ai gol fatti, quelli quasi fatti, perché c'è un palo di Di Lorenzo e c'è un gol di Højlund di destro straordinario che viene da un'altra genialata di De Bruyne che purtroppo era di millimetri in fuorigioco. Ottima vittoria.